musica musica ok Spike il momento della verità ehi, congratulazioni sei il ritratto della salute bentornato nel mondo che succede? dammi un abbraccio figliolo ehi, che ti prende? senti gatto, ti avevo detto di badare al mio ragazzo non di cancellargli la memoria meglio che gli ricordi chi è altrimenti quindi qui un po' Tieni! Prova con questo! Io e Tyke! Ti ricordi, figliolo, il tuo primo postino? Il tuo primo gatto impagliato? E guarda qui, la tua prima scarpa! Meglio che tu abbia l'assicurazione sulle nove vite, gatto! Dov'è andato? Quando trovo quel gatto, lo faccio a polpettine! Lo faccio a polpettine appena un po', Tyke bello! Ottimo lavoro, gatto! È bello riaverti, figliolo! Che ne dici di andare ad abbaiare a qualche auto?